Bene, benvenuti su Explosive Lab. In questo tutorial imparerai ad usare la proprietà first letter del CSS per modificare la prima lettera di un testo. Andiamo su JS Fiddle e vediamo tutto dal vivo. Iniziamo, diciamo, direi creando un paragrafo. Io ho già preparato una citazione di Steve Jobs che ti andrai a leggere con calma quando vuoi. Diamo CTRL e invio. Come vediamo, abbiamo qua già il risultato, che è semplicemente testo nero su sfondo bianco. L'effetto è stupendo, si legge bene. Ora andremo solo a peggiorare questa cosa. Dai, scherzo. Andiamo un po' a migliorare questa visualizzazione prima di agire sulla first letter. Allora, innanzitutto il font lo vorrei ingrandire un po'. Mi sembra un po' troppo piccolo, diamogli 18 pixel, tu puoi usare l'unità di misura che preferisci, non è che padding. Diamo un po' di padding, quindi diamo un po' di spazio, diamo un po' di spazi, diamo un po' di ordine. Diamo un padding del 5% verticale e 10% orizzontale ai bordi. Ecco qua. Potremmo finire qua il tutorial, ma dobbiamo vedere come modificare la prima lettera. Com'è possibile? Semplicemente utilizzando la proprietà CSS first. Devo ancora imparare a scrivere e parlare. First letter. E qua scrivendo il codice per modificarla. La proprietà first letter è sempre riferita a un elemento, che sia il nostro paragrafo, un div, che sia uno span. Noi per ora ci riferiamo al nostro paragrafo e iniziamo con una cosa, iniziamo aumentando la dimensione della n, visto che la prima lettera la vogliamo bombata, mi vengono in mente i giornali, no? Quindi utilizzando la proprietà font size possiamo ingrandire questa lettera. Ecco qua. Sorge subito un problemino. Vedete che tra questa linea e questa, e tra la prima e la seconda, c'è più spazio che tra le altre? Come possiamo aggiustare il comportamento? Agendo sulla proprietà che definisce lo spazio tra le linee, quindi line height. Semplicemente impostando il valore che più ci piace. Io prima ho fatto alcuni test. Mi sembra di aver capito che 26 pixel, che è il doppio del font size, era una dimensione accettabile. Vedete? C'è un po' di flow, ci sono spazi, tutto funziona alla perfezione. Soprattutto se stiamo filmando. Perfetto. Allora, rimangono poche cose da fare. Modificare il colore della lettera N. Come facciamo? Io di solito, cioè, potremmo semplicemente usare colori a caso, yellow, green. Io solitamente vado su Flat View Colors e ho delle tavolozze già pronte. Oggi andiamo sulla Deutsch Palette. Ci prendiamo un Very Berry, molto bello, ci fa venire fame di frutta rossa. E andiamo a metterlo nella proprietà qui, dentro questa regola di CSS. Modifichiamo quindi il colore dell'elemento, incolliamo e se JS Fiddle ce lo permette, verrà aggiornato il colore della lettera. Wow, stupendo, stupendo. È un po' troppo triste, ma non voglio perdere troppo tempo modificando i colori. Cos'è che non ci piace? Vogliamo la lettera N più bombata, più appariscente. Quindi modifichiamo il font weight che definisce quanto è grassa, diciamo, e lo impostiamo su bold. Può essere thin, puoi mettere anche i numeri. 100 significa molto fine, 800 significa bolder, molto spessa. Infatti, appena ecco qua, aggiornato, la lettera è più grossa, più bella pomposa. Un'ultima cosa. Nei giornali di solito questa lettera qui è incassata. Vedete, qua c'è un grande spazio. Però
Per incassarla gli diamo un float left. Salviamo e ora vedremo che la lettera N risulterà incassata. Ma guarda che figata. Guarda che figata. Ultima cosa, questa è la citazione. Questo è il copyright. Vogliamo che il copyright appaia un po' meno, quindi iniziamo a inserirlo dentro a un elemento di span. Andiamo a selezionare tramite CSS quell'elemento e andiamo a giocare sull'opacity, sull'opacità dell'elemento. Prima ho provato un po', mi sembrava che 0.4, 0.35 poteva funzionare. Ora apparirà più, esatto, sarà meno rompipalle e perfetto. Bene, qua il tutorial è finito, vi faccio vedere comunque la potenza di questa lettera, come potete giocare un po'. Ora sto duplicando i paragrafi, gli diamo una classe, tipo qua gli diamo blu, poi duplichiamo ancora questo paragrafo e gli diamo green. E ora cosa facciamo? Facciamo così. Andiamo a selezionare, cambiamo il colore, vi faccio vedere un po' come diventa carino l'effetto. P con la classe blu, sempre modifichiamo la prima lettera. E cos'è che modifichiamo? Indovinate? Il colore. Faccio la stessa cosa per il paragrafo con la classe verde. Allora, come verde prendiamo verde Android, perfetto, alla moda. Poi mi dà un errorino. Fa niente. Il blu prendiamo questo Mediterraneo. Anche se ultimamente ci vuole un po' di gente. Salviamo. E voilà. E questo qua era giusto per farvi vedere il risultato cambiando il colore. Pensavo in realtà che fosse una cosa più figa, magari i colori non sono perfetti. Bene, qua il tutorial finito, potete benissimo abbandonare il tutorial prima che peggiori la situazione. Dovreste aver capito come utilizzare la proprietà first letter a sufficienza. Ebbene, questo è esempio il risultato con una gamma cromatica un po' più decente.